Allora, il Partito Democratico è orgoglioso di essere oggi al Roma Pride, è importante tanto più per l'errore di Regione Lazio di togliere il patrocino e di non essere qui a difesa dei diritti LGBTQIA, a difesa di una società più inclusiva e quindi più giusta. Il Partito Democratico invece continuerà a battersi per il matrimonio egualitario, per il riconoscimento delle figlie dei figli e delle coppie omogenitoriali e naturalmente anche per la legge Zanna, che questa destra ha voluto affossare con un applauso che purtroppo ancora ci ricordiamo e soprattutto ancora si ricordano tutte le persone che vengono quotidianamente discriminate per il loro orientamento sessuale, per la loro identità di genere. Noi siamo e saremo al loro piano. Grazie.